la figlia del sole per le vie va assorta rosso l'ombrello di carta che porta la veste leggiadra è in seta bianca alto è l'ibis che nel cielo canta porta visione di un'aura pesante il ladro incede accanto a un passante puro lo spirito dietro maschera nera leva lo sguardo incontra l'eteria suoniscono terre leggiadre e cieli tersi l'un l'altro si trovano sentendosi persi segreta passione allontanano agli sguardi diventano fuoco sotto pioggia di dardi la vita li pone a separarsi dovere ed egli allora affonda in bicchiere lei cede all'assenza e la saluta campana lui tinge di sangue la sua stessa catana il cielo aggraziato li affianca in sepoltura e possono all'altro donarsi con cura infine si leva su loro un gin così lente un amore fugace così dura per sempre